Sudario, domovittoria di Speroni, la condusse davanti alle barbe schierate dei suoi. Pelispi di color piombo, rame e cemento, insolenti a rasoio. Buttafiamme, primeline di aorta, caporalli di romagma. Dal foro dei loro elmetti, veterani di tutte le cappiate scambiarono attesa nell'aria immobile. Erano avvizi al fronte e presagivano i colpi finali. Sudario non usò l'aria prima di parlare, un sentore di metalli acidi e pietà bruciate. Che sottile e impagabile ebrezza per un re di guerra. Estrasse la spada in un impeto. La vedete bene? Con una torsione di polso, disegnò un arco con la lama. Anche voi altri, laggiù in fondo. Sguardi pari e dispari stabilirono una gravità solenne. La impugno dall'età di dodici inverni. Quando mandai alla forca il primo di molti di voi. Sono diecimila giorni che spargo del sangue più tutti quelli in cui ero troppo ubriaco per ricordare. Ma non ho mai obbligato una donna all'amore o un codardo alle armi. E chi oggi è soldato, come me, sa che un'ultima carica non prevede cambi o riserve, gerarchie o condottieri. Ma solo caduti! Il sovrano a cavallo si schiarì laguna. Reduci di apocalemme. Saluto a noi, saluto ai caduti. Pronti alla forca! La piazza tremò nel cozzo degli stivali. Zero rimpianti, nessun padre mostro. Solo l'acciaio dei suoi volontari. Il fragore sfidò le nubi di fuoco. Non ho mai preso diplomi né voti, però ho imparato una cosa. Nulla dura per sempre, nemmeno l'apocalisse. Su Dario crepò un sorriso sinistro. Nessuna storia si ricorderà di me o di voi oggi. Nessun aedo canterà il nostro valore o la nostra ignominia. Anche l'ultimo dei poeti è andato. Le sciche si contrassero all'ombra delle visiere. La polvere del castello, lampeggio di scudi e archibugi. Su Dario non aveva mai visto una masnata così. Apocalemme ne aveva temprati per resistere a qualunque cimento, tranne questo. Chi muore oggi, muore in eterno! Solo la guerra non muore. Solo la guerra si ricorderà di un re e dei suoi soldati! Il vento tornò a fischiare in quell'istante. Soffiava merda strinata e una ripresa di campane. Siete con il vostro re? Signor sì, signor sire! Su Dario presentò l'arma al drappo d'Italia, rianimato dalla buriana. Più forte! Rovocale non vi ha sentito! Signor sì, signore! La chiesa rintoccò una cadenza indemoniata. Ogni treguera estinta, i pascoli muggirono coi toni della fame più nera. La chiesa rintoggia non vi ha sentito! Grazie a tutti.